Parlo della Procura Generale di Venezia. Noi abbiamo una scopertura di personale amministrativo che è dell'ordine del 50% e del personale di magistratura attualmente del 27%, ma in aprile potrebbe diventare del 45%, il che significa che bisogna lavorare il doppio. Nuovo anno, vecchi problemi sul fronte della giustizia. Anche l'anno giudiziario 2022 sarà infatti all'insegna di un'emergenza d'organico che oramai è diventata strutturale, ma non per questo meno grave. A Venezia lo dice il procuratore generale Federico Prato e lo ribadisce il presidente reggente della Corte d'Appello Carlo Citterio dalla sede di Palazzo Cavalli. I concorsi ci sono, ma chi li vince non sceglie Venezia come sede perché è scomoda e costosa. Pur col 33% di personale in meno, la Corte d'Appello è comunque riuscita in un anno a far scendere i giudizi pendenti da 13.575 a 12.277 nel penale e da 9.785 a 7.618 nel civile. So che è stato fatto presente la richiesta di avere un'indennità integrativa per il personale amministrativo che sia collegata alla specialità della città di Venezia. Certo, problemi di organico si registrano anche altrove, particolarmente gravi nella procura di Treviso, ad esempio, con scoperture del 50% nelle varie qualifiche. La magistratura veneta, peraltro, si trova ad affrontare una mole di procedimenti particolarmente impegnativi, processi per il crack delle banche popolari o per inquinamento da FAS, processi per mafia, 'ndrangheta e camorra o per spaccio internazionale di droga. Ci sono ipotesi nuove, tutti i reati commessi sul web sono nuovi, anche questi due fatti delle due banche venete sono abbastanza senza precedenti e quindi direi che ci sono fatti nuovi e significativi. Poi c'è questa presenza del crimine organizzato in Veneto che una volta, quando ero giovane magistrato, esisteva, però non in queste dimensioni.